Tenga la pasta, la pasta bella, tagliatelle, spaghetto, languine, rigatone, pene liscia, pene rigata, vermicella, maffalda, salatella, pacchera, rigatone, sito e fusilla, fettuccina, lasagna, tortellina, raviola, tortella, tortellona, cucatina, troffie, tagliolino, manfredo, lumachina, tubettone, orecchietta, cavatelli, gnocca, pappardella, pifo e rigatone, pasta ammiscata. Attenzione, io vi do la pasta, ma se il pudino è il gas, come la cucinate, sono cazzi vostri.